Perciò mi insegnare come andare, e ti dico come fare, e ti dico bene Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Ah, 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 ah Eh, è un mese che mi sto scervellando Abbasso la musica, è un mese che mi sto scervellando Adesso risalgo sul palco del Rumba 26, devo dire una cosa nuova, devo dire una cosa che non mi hai detto Devo lanciare un nuovo hashtag, devo lanciare un nuovo tormentone Mi è venuto in mente, attenzione guardate se mi piace, attenzione, sulle mano E' venerdì, finalmente è il venerdì vintage di Roma, è il venerdì del Rumba 26 E allora sentiamo subito l'urlo di quelli come me che per un mese intero lo hanno scopato Via! Patrizia mi hanno detto che tu sto un paio di mesi che lo scopi Un anno? Tu un anno? Vediamo se siete pronti, vediamo se siete caldi Amici del Rumba 26, buonasera a tutti! Benissimo, siamo tanti, siamo belli, siamo vintage E allora sentiamo l'urlo di tutti quelli di voi nati negli anni 80 A Bucciardi, ancora con questa storia dell'anni 80 La serata è vintage e allora sentiamo l'urlo di tutti quelli come me nati negli anni 70 È morto, è morto Secondo me gliela fa a muovere di mano Lo vedi? Lo vedi? Aspetta che ora mi fa me decolla la serata Attenzione, sì Non fate l'abbrotto al microfono C'è qualcuno di voi nato negli anni 60? E' pieno dei vecchi E' pieno dei vecchi pure stasera, eh? Sicuramente non c'è nessuno di voi nato negli anni 90 Cambiate sala, cambiate locale per favore Vedi nati con la nuova, eh? E' stavo stretti qua stasera E allora facciamo un applauso al DJ che vi avrei riscaldato anche stasera Adesso lo illuminiamo Eccolo Quel signore lì con franchi la disco degli anni 70 Fatemi un applauso DJ Franco Champion Vabbè, vi lascio a loro Vi lascio a loro Sono loro Sono sempre loro Malgrado tutto Resistono a tutti gli urti Fate un applauso Sono le Vintage Angels Vabbè, vi lascio a loro